l'uomo in cerca di sé un di solo e pensoso e con umor come londra uggioso uscì con il sol che si manifestava mentre il mio paese con morfeo ancor si cullava andai così a marce forzate in vie che ancora mi erano celate camminando e riflettendo per mi cordo lente presi un sentier fresco e silente che quasi premeva per farmi accelerare bramoso per quel che mi dovea manifestare e qual gaudio ebbe mi spirito quando mi accorsi che si tratto è affinito di monti e colline mi visual era inondata e mi vista per tal splendor era abbagliata di fresco verde e di candido ciel celeste con flebile sol che il paesaggio investe mi sentia così da natura assorbita e mi rabbia invece si è assopita osservando e mirando quel meraviglioso albore mi rese conto con immenso stupore che l'uomo è nulla dinnanzi a quel paesaggio sconfinato e che l'ingordo mondo da tutto ciò lo aveva alienato spremendolo come un succoso agrume condannandolo a vivere in un dannoso marciume ma madre natura poteva por rimedio e con sua pace salvarlo da infernal tedio